Canti dell'innocenza Introduzione Suffolando nelle vallate selvagge, Suffolando canti di Letizia, Sopra una nuvola vidi un fanciullo, Ed egli, ridendo, mi disse, Suffola un canto di un agnello. Così sufolai con festosa Letizia, Flautista, suffola quel canto di nuovo. Così sufolai, e nell'udirmi egli pianse, Getta il tuo suffolo, il tuo giocondo suffolo, Canta i tuoi canti di felice Letizia. Così nuovamente io li cantai, Mentre egli piangeva nell'udirmi di gioia, Così dai miei occhi egli svanì. E io svelsi una cannuccia vuota, E ne foggiai una penna rurale, Ed oscurai la limpida acqua, E scrissi i miei canti felici, Che ogni fanciullo, nell'udirli, gioisca. Il pastore, com'è dolce del pastore la dolce sorte, Dammane a sera egli erra vagando, E seguirà le pecore tutto il giorno, E la sua lingua sarà colma di lodi, Poi che gli ode l'innocente richiamo dell'agnello, E ode la tenera risposta della pecorella, E veglia, mentre esse riposano in pace, Poi che ben sanno quando il loro pastore è vicino. Gioia fanciulla Io non ho nome, Sono nata da due giorni, Come ti chiamerò? Io sono felice, Gioia è il mio nome, Dolce gioia ti giunga, Leggiatra gioia, Dolce gioia, Di due soli giorni, Dolce gioia ti chiamo, Ma tu sorridi, Mentre io canto, Dolce gioia ti giunga, Canzone per ridere, Allor che i verdi boschi ridono, Con la voce della gioia, E il ruscelletto con le sue pozzette, Se la fugge ridendo, Allor che l'aria ride, Alla nostra gaia arcuzia, E il verde colle ride, Pel rumore di essa, Allor che i prati ridono, Per verde vivace, E il grillo ride, Nella gioconda scena, Allor che Mary e Susanna e Demilia, Con la dolce bocca tonda, Cantano, Ha, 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 Allor, Che i variopinti uccelli, Ridono nell'ombra, Ove la nostra tavola di ciliegie, E di noci, E sparsa, Su via, Vivete, E siate felici, E unitevi a me, Nel cantare, Il dolce coro di, Ha, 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 Primavera, Suona il flauto, Ora è muto, Si delizzino, Uccelli, Giorno e notte, Usignolo, Nella valle, Lodola in cielo, Gaiamente, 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 Per dare il benvenuto, All'anno, Ragazzetto, Pieno di gioia, Ragazzina, Piccola e dolce, Canta, Il gallo, Così, Voi, Voce gioconda, Fra stuono, Di bimbi, Gaiamente, Gaiamente, Per dar, Così, Voi, Voce gioconda, Fra stuono, Di bimbi, Gaiamente, Gaiamente, Per dar, Il benvenuto, All'anno, Agnelletto, Eccomi qua, Vieni e lecca, Il mio collo bianco, Fa ch'io, Tiri, La tua soffice lana, Lascia, Che baci, Il tuo soffice muso, Gaiamente, Gaiamente, Diamo il benvenuto, All'anno, L'agnello, Piccolo agnello, Chi ti fece, Lo sai tu, Chi ti fece, Piccolo agnello, Te lo dirò, Piccolo agnello, Te lo dirò, Egli è chiamato, Col tuo nome, Perché egli si chiama, Se stesso, Agnello, Egli è benigno, Ed egli è mite, Egli divenne un fanciullino, Io, Fanciullino, E tu, Agnello, Siamo chiamati col suo nome, Piccolo agnello, Ti benedica il Dio, Piccolo agnello, Ti benedica il Dio, Canzone da culla, Dolci sogni, Formino un'ombra, Sul capo del mio bel piccino, Dolci sogni, Di piacevoli ruscelli, Per felici, Silenti raggi, Di luna, Il dolce sonno, Con morbide piume, Tessa alla tua fronte, Un infantile corona, Il dolce sonno, Angelo mite, Si libri, Sul felice mio bambino, Dolci sorrisi nella notte, Indugino sulla mia delizia, Dolci sorrisi, Sorrisi di madre, Incantino la notte, Dal principio alla fine, Gemiti dolci, Sospiri di colomba, Non fughino il sonno, Dai tuoi occhi, Gemiti dolci, Più dolci sorrisi, Incantino tutti i sospiri di colomba, Dormi, Dormi, Felice bambino, Tutto il creato, Dormiva, E sorrideva, Dormi, Dormi, Sogni felici, Mentre su te piange, La tua mamma, Dolce bambino, Sul tuo viso, Immagine santa, Posso rintracciare, Dolce bambino, Un tempo come te, Il tuo creatore, Giacque e pianse per me, Pianse per me, Per te, Per noi tutti, Quando egli era Un piccolo bambino, Veda tu sempre L'immagine sua, Faccia divina, Che sorride a te, Che sorride a te, A me, A noi tutti, Egli divenne Un piccolo bambino, Sorrisi di bimbo, Sono i suoi sorrisi, E cielo e terra, E pace, Egli incanta, Il fiore, Gaio, Gaio passero, Sotto foglie sì verdi, Un fiore felice ti vede, Rapido come freccia, Cerca la tua culla stretta, Presso il mio petto, Grazioso, Grazioso, Pettirosso, Sotto foglie sì verdi, Un fiore felice, Tode, Singhiozzare, Singhiozzare, Grazioso, Grazioso, Pettirosso, Contro il mio petto, Notte, Il sole calando, A occidente, Splende la stella della sera, Gli uccelli, Tacciano nel loro nido, E io devo, Il mio cercare, La luna, Come fiore, Nell'alta pergola, Del cielo, Con silenziosa delizia, Siede, E sorride, Alla notte, Addio, Verdi campi e boschetti felici, Dove i greggi han gioito, Dove han brucato gli agnelli, Silenzioso muove il pie, Degli angeli splendenti, Non visti, Essi versano benedizione, E gioia, Senza posa, Su ogni gemma, E ogni fiore, E ogni petto che dorme, Guardan, Essi, In ogni nido spensierato, Dove gli uccelli se ne stanno al caduccio, Visitan le tane d'ogni fiera, Per guardarle, Tutte, Dal male, Se alcuno essi vedono piangente, Che avrebbe dovuto dormire, Versano il sonno sul suo capo, E siedono al suo capezzale, Allor che lupi e tigri Ruggiscono a preda, Essi, Pietusi, Se ne stanno piangendo, A cercare di alleviare la loro sete, E trarli lungi dai greggi, Ma se, Tremendi, Vi si precipitano, Gli angeli vigilanti, Ricevono ogni spirito mite, A ereditar nuovi mondi, Ecco là, Gli occhi vermigli del leone, Verseran lacrime d'oro, Ed egli avrà pietà Dei teneri richiami, E muoverà d'attorno all'ovile, Dicendo, Furore per la sua benignità, E per la sua salute, Ogni male è discacciato Dal nostro immortale giorno, Ed ora, Presso a te, O agnello belante, Posso giacere E dormire, O pensare di lui Che be' Il tuo nome, Brucar con te Piangendo, Poiché lavata Nel fiume Della vita, La mia brillante Criniera Per sempre Splenderà Come oro Io Custodendo L'ovile Un sogno Una volta Un sogno Tessé Un'ombra Sul mio letto Custodito dagli angeli Di una formica Smarrita Per via Sull'erba Dove credeva Ciacere Turbata Sperduta Terelitta Sorpresa Dalla notte Affaticata Dal cammino In mezzo Alla ramaglia Grovigliata L'udiva Dire Col cuore Infranto O miei Figliuoli Piangonessi Odonessi Il padre Loro Sospirare Ora Escon All'infuori Per vedermi Ora Tornano E piangono Per me Dalla pietà Lasciai cadere Una lacrima Ma vivi Accosto Una luccioletta Che replicò Che lamentosa Creatura Chiama Il guardiano Della notte Io Sono qui Per far luce Al suolo Mentre Lo scarabeo Fa la sua ronda Su via Segui Il ronzio Dello scarabeo Piccolo Vagabondo Affrettati A casa